Buongiorno amici del canale. Ciao. C'è già Franco che ci fa ridere oggi, È simpatico oggi, Meno male. Il restyling è anche questo. È prendere un qualcosa che chiunque avrebbe buttato, ma dico proprio chiunque, e vederci quel qualcosa che ti fa brillare gli occhi e che è proprio, non so come dire, la miccia che fa scaturire il restyling. Perché, voglio dire, qua probabilmente chiunque avrebbe buttato la spugna. Giriamolo, Emma, così lo facciamo vedere bene. Chiunque avrebbe buttato la spugna e avrebbe detto: no, ma questa roba qua, dove vado con questa roba qua? Marcio, finito. Dai, rimettiamola a posto. Vai. E invece noi abbiamo visto la scintilla qui, una scintilla pazzesca oltretutto. Ma vuoi mettere questa maniglietta carinissima? Questa maniglietta originale, adesso le riproducono così, le rifanno così. Addirittura c'è l'inserto per mettere la tacchettina. Poi vabbè, a me piace anche arrugginita così, però vedremo poi il restyling da fare. Quindi maniglie originali, il fermaporta di legno, bellissimo, una volta lo facevano così, bello rude, rustico, a me piace. Una cosa però ancora più bella è la patina che c'è sotto, perché sotto questo marrone che hanno dato come ultima, diciamo, chance di salvezza, nasconde secondo me un blu molto particolare e lo possiamo vedere dal laterale. Hanno anche fatto un po' un accrocchio negli anni perché hanno aggiunto un piano, perché tu vedendo questo piano qua dici: ma cosa salvo, no? Cioè, guardate qua, cosa salvo? E invece no, non è tutto qua, perché se voi guardate il lato, capite che è stato aggiunto un pezzo di piano e che il mobile vero e originale è questo. Quindi io fin qua ho legno massello nella struttura, ho legno massello nei cassetti, che oltretutto sono drittissimi, sono bellissimi, non sono neanche aperti, proprio un bel legno massello, spesso 1,5 centimetri. Ci sarà da lavorare, sì, però siamo qua per questo, vero? Quindi il restyling è anche questo, salvare ciò che chiunque avrebbe buttato. Partiamo? Partiamo. Ci avete creduto, Iniziamo a togliere la parte superiore del piano. Dobbiamo purtroppo sollevare gradualmente per portare fuori il piano originale. Ci sono anche dei chiodi, bisogna fare un po' di attenzione per evitare di farsi male e bisogna togliere via a step. Ma questo è il pezzo di legno originale. Guardate qua. Eccolo qui, bello come il sole. A volte non capisco perché fanno questa roba di coprire. Però la cosa positiva è che hanno sicuramente protetto il legno da un'usura forzata di molti, anzi moltissimi anni. Quindi in realtà il fatto di averlo coperto con questo pezzo di legno ci ha aiutati. Ora pian pianino tolgo via tutta questa parte e come potete vedere viene via anche la prolunga. Guardate, siamo già a buon punto io e Emma. Viene via anche la prolunga. Wow, bellissimo sotto. Ha questo blu fantastico. Continua. Wow. Rompi. Vai, questo lo mettiamo da parte. Quel pezzo di legno lo teniamo. Può sempre servire. Qua facciamo attenzione. Andiamo ancora a togliere via gli ultimi pezzi. E togliamo i chiodi in modo sicuro. Come? Li togliamo con un levachiodi. Se non sono arrugginiti. Facciamo un test. Ecco, questo è quello che può succedere, ovvero che si spacchi la testa. Se esce bene, ok. Se non dovesse uscire bene, abbiamo ancora una cosa da poter fare. Prendiamo questo che si chiama VD40, conosciamo tutti da anni per catene delle bici, per le porte, per le cerniere dei mobili. Lui è veramente una panacea per tutti i mali. Lo potete mettere poco dove c'è il chiodino, aiuterà a lubrificare, toglie via un pochino di ruggine e vi aiuterà a
far uscire bene il chiodo. Perché lo facciamo adesso? Perché ovviamente poi dovremo fare aba in modo approfondito, anche perché questo è oleoso e non possiamo lasciarlo se decidiamo di colorare, quindi bisogna fare attenzione poi a far spurgare bene il legno e comunque detergere dall'oleosità di questo prodotto. Però farà andare via i chiodi senza far fatica e quindi andremo anche ad evitare che si spacchi il legno, perché quello che noi vogliamo fare adesso in questo momento è preservare il più possibile il legno. Emma mi ha dato le tenaglie perché ovviamente è giusto. Avete visto con che facilità l'ho tolto? Voilà, visto con che facilità si toglie adesso? Questo perché l'olio contenente nel WD-40 ha aiutato a rimuovere. Ovviamente se c'è qualche chiodo senza testa si prendono le pinze e si fa la stessa cosa e verranno fuori ugualmente. L'importante è che non vi fate male, quindi mi raccomando mettete i guanti e l'importante è che non andiamo a deturpare il legno, perché per noi è importantissimo appunto che il legno subisca pochissimi traumi. Questo è un po' troppo su. Guardate, visto con quale facilità si rimuovono i chiodi una volta utilizzato il WD-40? Lo alzo un po', in questo modo sono anche più facilitata, questo non viene, questo no, aspettiamo un attimo. Uno, due, vediamo questo che non veniva in altri modi. Adesso viene, ultimi 2 chiodi e il lavoro è fatto. Quindi grazie a chi negli anni ha coperto questo bel piano perché è stato completamente preservato, è bellissimo, il legno è intatto, non è rovinato, non è usurato, non è ammaccato. Ora faremo un altro step, togliamo anche il fondo perché tutta la struttura è bella, sana, perfetta perché il legno massello è alto 1,5 centimetri e il fondo no, quindi lo togliamo via. Diciamo che questo qua, Emma, anche se lo scassiamo, va bene. Vai. Queste assi sono veramente marce. Facciamo di qua. Piano piano. Qua. Come vedete anche qua ci sono chiodi, agiremo nello stesso identico modo del piano. Ok, togliamo anche questo. Prima di partire con qualsiasi altro dettaglio di questo mobile bisogna fare aba. Prima anche di rimontare il fondale, giustamente mi ha detto perché non facciamo già che colorarcelo così non facciamo fatica. Arguta la ragazza, anche perché abbiamo già tagliato il nuovo fondo, ovviamente è un pezzo di recupero, come vedete è un perlinato di quelli diciamo proprio dozzinali che si trovano nelle case, ovviamente è stato tolto, recuperato e noi lo usiamo perché non si butta nulla. E come lo usiamo? Dentro lo lasciamo così, grezzo, bello, e non lo coloriamo perché è un bel legno piacevole, dall'altra parte invece poi lo coloreremo e questo sarà il fondale. Quindi aba all'interno, sciacquiamo, dopodiché appena sarà asciutto subito il colore all'interno e dopodiché procediamo con il resto del restyling. Che dici? Sì. Ricordiamo come si fa aba, sempre meglio ricordare una volta in più. Io qua ho una spanna di acqua, più o meno 2 litri, ho già 2 belle spugne dei piatti di quelle che un pochino grattano, ci metto più o meno un bicchiere di ammoniaca, se sono 2 non cambia niente, è un po' più forte, ci metto 4-5 cucchiai di bicarbonato. Se fosse un po' di più non succede nulla, ricordatevelo. Ripeto, dose importante per colorare, quindi mi raccomando se colorate fate aba, sciacquate anche. Essendoci qua del legno grezzo che abbiamo già ovviamente aspirato, è meglio comunque passare la spugna un po' strizzata perché sennò si beve troppo il legno. Se ci fosse muffa, se ci fosse spora di muffa, attenzione, non va usato aba, si deve usare anche un prodotto apposito per la muffa. Qua la muffa non c'è, l'unica cosa che non c'è è la muffa, siamo felicissimi e quindi partiamo con aba. Ho abbastanza strizzato la mia spugna, quindi non è bagnatissima. E adesso parto lavando bene tutto l'interno. Se lo lavi bene
si colora facilmente e soprattutto è purificato. È già uscita una cimice, ma è importante quando si fa restyling partire dalla preparazione delle superfici. Le superfici devono essere perfette, purificate, belle, lisce. Non esiste mobile troppo vecchio quando la superficie è stata ben preparata. Guardate che acqua nera e siamo solo all'inizio. Ovviamente facciamo una prima lavata e poi sciacquiamo, cambiamo l'acqua e lo rifacciamo. Partiamo colorando l'interno visto che il mobile è ancora senza fondo. Cosa facciamo? Mettiamo un po' di vintage dentro al nude perché voglio fare un mix, non voglio un marrone ma neanche un nero. Uso la versione wall come sempre perché è già carica di protettivo, quindi è lavabile, idrorepellente, copre benissimo. A me non interessa avere un colore omogeneo, anche se c'è qualche striatura mi piace moltissimo. Giro, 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 giro e voilà, questo è il tono che ho ottenuto, guardate. Un tono serioso, fermo, molto profondo. Ovviamente lo lascio leggermente velato perché mi piace che si vedano comunque le venature del legno. È sempre bello, visto che c'è il legno, rendere omaggio al legno. Ecco qua. Ora io e Emma coloriamo bene tutto l'interno e poi passiamo alla parte esterna. Quando ti trovi di fronte a un mobile come questo, la bravura di capire quale tecnica utilizzare fa la differenza. Avrei potuto prendere la mia levigatrice e carteggiare, ma avrei fatto tantissima polvere e avrei polverizzato gli strati, che io non voglio polverizzare, io voglio mantenere e renderli, diciamo, parte integrante della fine di questo mobile. E quindi ho optato per utilizzare il fontermico e una spatola che raschia ma non troppo. Questo raschietto nello specifico fa diverse cose, riesce anche a togliere i chiodi da questo buchino, se non avete altro. Svuota il pennello utilizzando questo incavo, è un attrezzo abbastanza carino. E ha la lama molto dura, più del nostro raschietto geppetto, quindi mi aiuta a ottenere questo risultato. Io ora cosa faccio? Scaldo, faccio friggere i due strati di colore, che sono diversi perché sopra c'è una pittura marrone a calce, sotto c'è uno smalto marrone. Che succede? Che la pittura a calce non frigge, ma lo smalto sì, e quindi io faccio con la pistola saltare la parte sottostante, ma la sorpresa sta nella base, perché se venite a vedere qui, vi rendete già conto, in un piccolo punto dove io sono andata a fare un test, che la base è stata tinta, acquerellata, con più toni di verde e blu. Ed è uno spettacolo. E per me tirare fuori questa patina, questo è il secondo lato, che viene fuori, guardate qua quando sfrigola, che cos'è? È la vera missione di oggi. Quindi io toglierò tutto quello che non viene via sfrigolando col fontermico, toglierò fuori queste vernici che stanno un pochettino ostruendo l'uscita alla luce di questa bellissima patina e vediamo cosa viene fuori. Vi faccio vedere come si fa. Io ho un phon molto fico perché ha lo schermo regolabile e oltretutto adesso è a 495 gradi, potete impostare la temperatura, potete metterlo a 300, a 400, fino a 600 gradi. Bella è che lo potete calibrare soprattutto quando dovete valutare che tipo di forza e di calore vi serve. Tipo qua, guardate cosa sta venendo fuori. Delicatamente, in certi punti viene fuori un verde acqua, guardate, in altri un blu. È veramente bello lavorare sui livelli e mettere di nuovo alla luce la vecchia patina di toni. È un peccato coprire una roba del genere.
Quindi io ora piano piano andrò a fare questo lavoro che è veramente veramente rilassante. In alcuni punti lascerò anche un po' di marrone, non lo tolgo tutto, e soprattutto in alcuni punti in cui c'è questa crepa, questo craquelé, lo mantengo. Faccio ovviamente cadere tutto ciò che non starebbe sulla superficie. Ma guardate qua, di marrone e sotto è uno spettacolo. Però vi ricordo, non tolgo tutto, in alcuni punti un po' di anticatura marrone la lascio, come qua, mi piace moltissimo, e scendo giù. È una cosa che potete fare ovviamente solo sul mobile con queste fattezze, con questo tipo di finitura, però provateci. Mi sono messa la mascherina perché è meglio, pensavo che non volasse, invece vola tutto quello che cade ed è meglio non respirarlo. In alcuni punti scaldo di più, in altri scaldo di meno perché voglio scrostare di meno. Se volessi scrostare di più mi basterebbe avvicinarmi e fare questo, vedete? In automatico riesco a far uscire fuori il colore di fondo, perché la superficie inizia a friggere, guardate, frigge e ovviamente scioglie la vernice sottostante. In questo modo porto via il marrone. Per lavorare meglio mi sa che metterò il mobile in orizzontale. Posso modificare meglio la pressione che esercito. E quindi bello lavorare così, perché ti rendi sempre conto di quello che stai facendo, ma in orizzontale sei facilitato. Spugnettina abrasiva grossa, appena lisciata, così. Giusto per togliere via alcuni pezzi che cadrebbero da soli, ma non voglio esagerare, non voglio togliere troppo. La uso appena per lisciare. Fine. La tengo sempre vicina tutto il tempo in modo da capire bene come regolarmi. La cura per tutti i mali, la cera leggendaria. Ora dovete stare incollatissimi e Franco, tu devi riprendere da vicinissimo tutto quello che sto per fare, perché ha talmente tante sfumature, talmente tante scrostature, che qua sono pazzesche, anche qui, che ho ottenuto ovviamente perché volevo, che verranno fuori delle miscellanee di colori, di toni, quindi state attaccati vicini perché è da vedere. Il cassetto è la parte più bella e parto da qui. Guardate il verde acqua come diventa vivo e acceso. Qua arriviamo a dei toni del ruggine che sono bellissimi, proprio pazzeschi. Io alla fin fine le maniglie non le ho volute scastrare da lì, le ho lasciate lì perché sono proprio belle, perché sono originali e quindi la loro patina non l'ho tolta. Anche se Franco voleva. Non fai sì? Guardate questo pezzo come diventa bello, luminoso, vivo. Ed è molto bello il contrasto che hanno dato sulla parte superiore. Si vede che avevano finito il colore di base, il blu. Avevano un turchese e è andato quello. Ma adesso, tanti anni dopo, guardate che spettacolo. Ora andiamo qua,
e iniziamo a lavorare su questa parte. Parto dal lato e poi vi porto qui dove ci sono tutti i toni mischiati. Ovviamente ora vedrete che si scurisce un po', poi quando sarà asciutta e secca la pittura e la cera creeranno un tono pazzesco. Guardate qua da vicino questo turchese come diventa. Sarà vellutato, non si sentiranno assolutamente né schegge né altri problemi dati dalla pittura, sarà una patina vellutata e molto piacevole. Venite qua. Ci sono tutti i colori, c'è il blu, il turchese, il marrone chiaro, il marrone scuro, ci sono veramente tutti. L'importante è appunto proteggere bene la superficie sia in orizzontale per far entrare bene la cera in profondità nelle fibre della patina e del legno e poi in verticale per idratare e lisciare. Anche questa parte è stupenda. Sono innamorata di questo piccolo mobiletto e sono felicissima di averlo salvato dalla discarica, perché quella è la fine che stava facendo. Qui che c'è tutta la pittura vecchia incrostata, è bellissimo. E qui che stava scrostando, venite a vedere qui. Si sente la ruvidezza, ma è bella attaccata, perché quello che si scrostava ovviamente l'ho tolto. Quello che deve rimanere attaccato è qui. Guardate qua che bello. Guardate qua. Questa è proprio vernice scrostata, effetto craquelé, ed è stupenda. Andiamo qua in questo punto bellissimo. Guardate, mamma mia, spettacolare. Cosa vuoi di più? Bello, bello, bello. Sicuramente la cera dovrà essere massaggiata, lo farò tra qualche ora, e sicuramente proteggerà questa patina per tantissimo tempo. Se nella secchezza di casa, per caso, la patina inizia a, diciamo, muoversi, passate subito una mano di cera e così lo risigillate, ma questa cosa potrebbe capitare dopo anni, perché magari accendete la stufa, il termosifone, seccano moltissimo l'area di casa e vanno a seccare anche appunto il legno che si può muovere. In questo caso voi passate di nuovo un po' di cera, lo ravvivate di nuovo, lo proteggete ed è perfetto per tanto tempo, tanto tempo. Vi faccio vedere ancora questo laterale perché è completamente diverso. Qui non ho passato il phon termico, ma ho semplicemente passato la spugna, la mano, e guardate che bucciatura pazzesca. Qui abbiamo un altro tono, qua abbiamo del turchese, del blu, ma guardate com'è scrostato bene, pazzesco. Se scendi giù vedi proprio che c'è la netta divisione, qua è blu e qua è turchese. È fantastico. Niente, più lo accarezzo, più lo coccolo e più mi sono innamorata di questo mobile. Sarà dura metterlo in vendita. Ora mi piace troppo, continuo a passare la cera, me lo coccolo, me lo godo un po' e poi dopo ci vediamo per il prossimo step. Inseriamo l'etichettina. Very vintage. Non potevo che scrivere altro su queste due etichettine, anche perché sarà in vendita e quella persona che lo comprerà deciderà cosa mettere dentro queste due etichettine. A me piacciono già molto così. È l'essenza di questo mobile, quindi un vintage originale semplicemente riportato al suo splendore originale con tutti i suoi anni. Ora io e Emma, come sempre, ve lo ammentiamo, vi facciamo vedere come sta in una casa. Anche questo restyling è finito. Oggi ho voluto ambientarvelo perché mi rendo conto che è divertente per me che ho creato una roba del genere, è divertente pensarlo anche per voi quando magari beccate qualche pezzo del genere in qualche soffitto, in qualche cantina. Però poi la domanda che ci si fa è: ma riesco a mettermelo in casa? Riesco ad ambientarlo? Oppure un commerciante potrebbe pensare: ma riesco a venderlo? Ecco, la domanda che voi vi dovete fare è: non sono tutte uguali le case, ci sono case diciamo più classiche, case più semplici, più
diciamo Scandinavian style, dove è tutto quanto molto lineare, molto liscio, molto utile, e ci sono poi anche case dove è tutto molto moderno e un pezzo del genere farebbe veramente la differenza. Io ve l'ho messo in un ambiente caldo, questo è un pezzo di casa mia, e quindi vi faccio capire che anche in un ambiente molto classico e storico può star bene, perché basta abbinarlo a un pezzo particolare come la giraffa che ha voluto Stefano a tutti i costi dorata, o un semplice quadro vintage con una cornice dorata, può assolutamente cambiare i connotati. Quindi mi raccomando, quando andate in giro, quando andate in cantina e beccate dei pezzi come questi che hanno tante sovrapposizioni di vernice, non buttateli, perché sono delle chicche. Adesso vi saluto e vi ricordo che i prodotti che ho utilizzato in questo tutorial li troverete sul sito magicpaint.it e potrete scegliere se comprarli sul sito o andare da un rivenditore, che troverete ovviamente differenziato per regione sempre su questo sito. Inoltre questi prodotti non li trovate su Amazon, mai.